Tu sei, tu sei, lo so, la mia rovina, tu sei, tu sei, lo so. Questo è un brano che si chiama Amore per te, che mi ha fatto amare ancora di più uno dei miei artisti italiani preferiti, uno per me dei più grandi, che è Mango. Penso e spero di riuscire ad essere veramente me stessa e a scacciare tutte le tensioni e a gioire di quel momento, perché davvero per me non c'è amore che tenga, non c'è niente bello e denso come il momento in cui posso cantare, suonare, ascoltare altre persone che cantano, che mi danno forte emozioni.